Ma io sono disperata però, eh? Ce la faccio più a stacco sta sarma. Sabato scorso ho portato a ballare e che ho portato a presto un trolley. Dai pocci o ritrovi? È che io non riesco a ballare perché mi imbarazzo. È sempre stato il problema della mia vita. No, è che sta sempre lì, l'ho botomizzato a chatà su Whatsapp, a carica i video, a condividerli stati. Ma io sono disperata. Cioè, guarda l'esempio. Mi sono fatta il Shadows, guarda il lavoretto. Cioè, guardi. Mi sono comprata sto completino. Tutto a micro-tulle, eh? Cioè, questo, senta che texture. Vuole sentire? Arapa, no? Effettivamente arapa. Arapa? Arapa? Arapa. Oh, dice pure il dottore che arapa. Almeno una volta un po' di sesso si faceva. Adesso manco quello. Sta sempre lì, col coso in mano. Ma che c'entra? Il coso? No. Ma che ha capito, dottor? Mica quello. L'ha visto lei? Sa due anni che ci ha lasciato, eh? Ci ha fatto proprio ciaoone. Ciaoone. Ciaoone? Sì, ciaoone proprio. Ehi, io ti parlo adesso e qui, sono qui davanti a te, per capire cosa vuoi. E cosa voglio io? Ma se tu sapessi che il mio corpo dice no. Ciao, io ti sogno e dico ciao, un grande, grande ciao. Ciao, io ti dico sempre ciao, io ti penso e dico ciao, tu mi guardi e dico ciao, un grande, grande ciao. Ciao, io ti penso e dico ciao, un grande, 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 Non mi chiederebbe perché Se rimando vado a vivere Non mi chiederebbe di stare con te Sai, sono fatta molto mi Mi orgoglioso, sono molto mi Sono fonte a dire a Dio, lo sai Dio, lo sai Ehi, io ti parlo adesso qui Sono qui davanti a te Per capire cosa vuoi E cosa voglio io Non sei brossa, pensi che Il mio corpo dice no Io ti sogno E dico ciao Grande, grande ciao Io ti dico sempre ciao Io ti penso e dico ciao Tu mi guardi e dico ciao Grande, grande ciao